Il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa. Il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa. Il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa. Il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa. Il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa, il bambino è un'altra cosa. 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 Il bambino è un bambino è un bambino. Il bambino è un bambino è un bambino. Il bambino è un bambino è un bambino. Il bambino è un bambino. Il bambino è un bambino. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.